L'album dei ricordi Ho usato una stoffa a quadritti Bianca e azzurra E' una stoffa che mi era avanzata Dalle pomponiere del battesimo Ecco, è proprio carino E' caduta in testa come una tecola di velta E' arrivata in faccia come un diretto di Tyson Ora posso solo rialzarmi E' autistica La paura è fatta di niente Diceva sempre mio padre per tranquillizzarci Che senso ha avere paura? Che tu la provi o no? Non cambierà le cose Non lasciarti bloccare dalla paura Usa piuttosto la prudenza O la testa Ma poi all'improvviso si apre la tenda rossa in fondo al locale E dietro c'è un gruppo di ragazzi bellissimi Con i caschi in mano Se devo combattere Tu mi devi dare le armi Eeeh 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 Eeeh